Udine rifà il look a oltre 100 cartelli stradali e li sostituisce con altrettanti in lingua italiana e friulana. Il friulano conta oltre 600.000 parlanti ed è ai primi posti fra le lingue minoritarie d'Italia. La Giunta Comunale di Udine ha approvato il progetto definitivo esecutivo dei lavori di manutenzione straordinaria della segnaletica bilingue italiano-friulano. Prevede la sostituzione di un centinaio di cartelli, tuttora monolingua, nonostante la legge regionale del 2001 relativa alle lingue minoritarie preveda espressamente che la segnaletica stradale sia bilingue. L'autonomia del territorio, ha rilevato il sindaco Pietro Fontanini, passa anche attraverso l'applicazione delle normative relative al bilinguismo. Per l'operazione, spiega il vice sindaco Loris Michelini, abbiamo ricevuto un finanziamento dall'Arlef di 35.000 euro, integrati dal Comune di Udine per una spesa totale di 88.000 euro. Sostituiamo tutti i grandi cartelli all'interno della circolazione della città, dove inseriamo anche il friulano, e soprattutto sostituiamo e andiamo a inserire 112 cartelli per poter mettere il friulano, quindi la lingua italiana e friulano sotto, con tutti i simboli, e con quello stesso atteggiamento abbiamo cercato anche di in qualche maniera sostituire quelli che erano in cattivo uso.